principiamo con un primo punto, con una prima domanda, e guarda appena se la storia della lingua corsa sarà giù obbligato di considerarla in un modo monolitico di la storia della lingua corsa in Corsica. E a me mi pare che l'affare si può non sa appena, e ma poi in un primo tempo un linguista di nome internazionale, che è Patrick Serion, ha messo un ritratto qui o di emerito, un proposito di 96, la linguistique spontanée des traceurs de frontières est une pensée du discontinu et de l'homogène, alors que, et qui ça qui m'intéresse à qui, une linguistique de terrain fait apparaître une situation complexe, hétérogène et continue. Donc quoi, a me mi pare che una pensata cui so frontieri e omogenea non è mica una buona, e a realtà di lingua corsa soprattutto si scrive in un'idea che nella sua storia e che spiega uso presenti di noi si pidi in conto l'insieme di lingue presenti in tale e tanto ciò la concepi situa a lingua corsa in de uno a un momento dato in una vetta di storia o parecchi continuità, continuum successivi. Prendiamo per esempio la letteratura, abbiamo visto che la storia della lingua corsa, giusto appunto, ci porta un'epoca d'antologie, che l'ultima la giumissa qui in grandi, con i tre autori giovani, e ce ne rallegremo qui che sono presenti assai all'università e che escono d'altronde dall'università, Mattei, Menozzi e Petrera che ci hanno proposto l'antologia, ma sappiamo che nell'anni 70 Matteo Gecaldi ha proposto un'antologia e che anche innanzi Giacinto Iviagrogi ci ha proposto un'antologia. Tanto ci possiamo domandare qui fino a dove ricordare e quali sono le lingue che sono presenti in un'antologia di letteratura corsa. E ci vediamo che fuori di Matteo Cecaldi, che propone proprio una vetta di storia tra i due guerre e appena al di là, ma è la stessa generazione invitata, l'antologia Klingsik, che dà unicamente i testi in lingua corsa, se non mi sbaglio. Tanto vediamo che l'altra antologia fosse Ivia Groggi o allora i nostri tre autori d'oggi, vediamo che ci sono parecchie lingue che nutriscono la letteratura corsa, o francese, o corso di sicuro, e italiano, ma di nuovo latino. Dunque qui in dell'idea di a letteratura siamo in un plurilinguismo. A storia, vediamo di noi che al di là di ciò che si trova, abbiamo attestazioni che ricordano di più in più, manifestando la presenza di a lingua corsa in Corsica, ma vediamo di noi che Mauro Magia, che è un linguista sardo, ci dà un elemento che in un'epigrafa che è di una diesola di luoghi di Perfugas in Sardegna, e che ci dice che l'epigrafa risale a un periodo in cui dall'incontro del sardo e del corso si era già formata la varietà dialettale oggi denominata gallurese. E s'epigrafa dice operaio malu e fora l'eremita, o l'eremita. E tanto vediamo che su pezzuccio di lingua qui non è né latino, né italiano, né sardo, è gadureso, e che è scritto circa in 1450. Dunque,
sapendo che il gaduresu è una varietà di corso, che i linguisti come Marie-Jo d'Albera Stefanaggi danno in su modo qui, la presenza di una lingua corsa è già attestata a un Medioevo e fuori di Corsica, ciò che ci dà quantunque un'idea appena abbaginante di a lingua sul momento qui. Se non pigliamo di nuovo un altro elemento di storia, che è il periodo paoliano, sappiamo che la lingua corsa non è mica lingua nazionale, ma a tempo sappiamo che la lingua corsa o ciò che si parla in Corsica a questo momento qui, in della sua varietezza, esiste di già e di già in piazza, in un senso etimologico, in piazza di paesi. Dunque, ci va male e Diago Mutier capia in dei papieri d'identità sa famosa cacciata o basqua tamanto scordo, com'è che tu non hai mica dato a nazione corsa, a sua lingua nazionale che dia o corso, beh, semplicemente che l'idea di nazione a questo momento qui non passa mica forza per una lingua sola, ma in un'idea più funzionale di una lingua. All'epoca si usava di un toscano da lingua funzionale, di un latino da lingua di studi e di un corso da lingua di paesi. Dunque, l'idea di una Corsica nazione che usaria una lingua sola è quantunque appena negata, c'è una maniera un poco forte di dirla, ma appena decostruita dall'evidenza di storia e a tempo ci mette in l'evidenza di una pluralità di lingue nel territorio. Se non guardiamo di nuovo altre considerazioni, vediamo che l'idea tra italiano e corso di una rompitura o di una concipitura tra due lingue, italiano, toscano e il corso, non è mica un'idea che vale, che c'è assai da pensare, che c'è una continuità tra i due e che Pasquale Marchetti, per esempio, in la corsofonia in idioma lamere, in 89, moscia dicendo locutori, moscia una varietà media, che è una varietà appena più notabilizzata, una lingua di igleri, più prestigiosa, e che si chiameria Ugrusca o Udruscu, secondo i luoghi. E dice Pasquale Marchetti, i locutori ci tiene un po' di qualità di un dialetto, di natura fonologica, ma di nuovo elementi morfologici e lessicali di italiano letterario. E tutto questo fa lingua, tutto questo da una funzionalizzazione che permette di funzionare tra ciò che si chiameria il dialetto e la lingua e farci tutto questo un'isola plurale che in dentro c'è ciò che noi chiamiamo oggi la lingua corsa. Pigliamo di nuovo un individuo, un personaggio, un letterato di stavolta qui il XIX secolo, che benché pratichi di un'idea di una lingua appena diglossica, diglotta, e di nuovo qualche sia, che usa di modo letterario o toscano, o francese, o latino, perché è preti e dopo sarà vescovo, Monsignore della Voata, e di sicuro ci lascia sul tesoro magnifico di sue poesie giugosi in lingua corsa, in lingua vernacula, come tu dici, dialettali, posto che è una varietà di a pieve di Lornano.
da Zilonu, Ampazza, si luoghi qui, e qui sono magnifiche poesie e sono magnifica letteratura. Dunque, un personaggio letterato di XIX secolo, un po' micaessa, di no, a seppiga qui, di grande corsofonia paesana, ma di no, di storia liata di parecchi lingue. Continuiamo appena in idea di continuità con esempi al XIX secolo per una composizione, una creazione legata a un bandito, in Figari un certo Giovanni Simoni, che è maestro di scuola, di cultura e di formazione italiana, che è chiamato Piccone, ci dà un brano magnifico di un canto corso con il lamento di Juan Camedo. Vedete che dico tranquillamente io, il lamento di Juan Camedo, allora chi è scritto qui in diapositiva, lamento di Giovan Camillo Nicolai, è scritto del mio palazzo coperto a verde fronde sulla tasciana niente si nasconde. Dunque, il scritto originale che c'è dato da Piccone in una situazione culturale, sociale e antropologica di l'epoca è scritta in italiano. E questa scrittura qui non impedisce mica una realtà di realizzazione che sarà a poco, di più in più corsa. Dunque, il fatto si sta che la canzone è creata in una varietà linguistica dita alta, italiano, ma che in divati a vita di la canzone si faccia in corso. Ho rilevato qui parecchie trascrizioni che non vuole mica dire che la realizzazione di un canto si faccia secondo questa trascrizione qui. Ma vediamo bene che su italiano a poco si cortisidia. In un primo tempo vedremo dal mio palazzo coperto a verdi fronde sulla tasciana niente. Bon. E poi appena più lontano dal mio palazzo coperto a verdi fronde niente. Vigo, Carbini, Livia, Vigo, Portivecchio e Londa. Sono mica cose che ho trascritto io, ma che ho rilevato i varie trascrizioni. E se accanto questa canzone io sono capace di cantarla da un mio palazzo coperto a verdi frondi, nanta tasciana, niente si nasconde, Vigo, Carbini, Livia. Secondo l'estro, secondo momento, avere una realizzazione che mi mette in continuità in la stessa lingua che si può dire è lingua corsa.